Che cosa c'è? Niente Che posso fare di più? Niente Ti do tutto Non ti ho mai detto di volere qualcosa, io? E io che cosa ti chiedo? Solo un po' di soldi per comprare una gonna, una camicetta, un abito, un cappotto Un cappotto per l'inverno Te l'hai già un cappotto? Sì, un cappotto, un solo cappotto, ho un solo cappotto Alberto Perché? Di quanti cappotti hai bisogno? Sei insopportabile Non posso parlare con te di questo adesso Ok, va bene Non posso Non ti ho mica chiesto una pelliccia? Non ti chiedo più niente ormai, come una casa ad esempio Qualcosa che somiglia a una casa con una cucina Ti ho preso un appartamento, che cos'altro vuoi, porca puttana? Voglio una casa mia Questa è casa tua, forza, guardala, è la tua casa No, non è vero, voglio una casa mia con te, con te dentro Eh, non puoi Ma perché? Perché non se ne parla, eccolo il perché Io non ho mai voluto, e lo sai L'hai sempre saputo Perché continui con questa storia, buon Dio? Mi fai sentire male Allora vomita e vai a letto Dove stai andando? A cercare quella puttana? Oh mio Dio Sì, vai, va a cercare quella puttana e dalle tutti i tuoi soldi Dalle tutto quello che hai Lei si prende cura bene di te, eh? Dalle tutto quello che abbiamo Tutto quello che hai Vuoi dei soldi? Dalle tutto quello che hai Vuoi i soldi allora? Li voglio Sono i soldi che vuoi Che cosa fai? Pazzo Stava bene Aspetta, aspetta Adesso smettila Che puttana Vuoi i soldi, eh? Tieni Smettila Tieni Ecco i soldi Questi sono per il cappotto Questi per la camicetta Per le tue scarpe Alberto, smettila Questi sono per un altro cappotto Tieni Tieni I soldi I soldi I soldi A me non mi interessano Ecco Sei contenta, va bene? Sei contenta ora che hai tutte le tue cose, eh? Sei una piccola borghese Che banale Dove vai Alberto? Torna qui Dove vai? Vado fuori con le puttane Resta qui Con centinaia di puttane Tazzo Alberto